No, c'è un postacolo. Perché? Ma scusa, ti senti osservato? No. Capito... Che è successo a nato? Non lo so che è successo. L'hai tirato ieri notte? Tirato la coca? È più lungo. Hai detto la bugia? Ho detto la bugia. Pinocchio, cosa vuoi dire? Grande Pinocchio. Sei Pinocchio dentro e Pinocchio fuori. Sei Pinocchio quando ti muori. Ti senti molto osservato? No. No? Sei sicuro? Com'è l'orecchio oggi? L'hai lavato? Da sotto riprendilo, mi raccomando. Bisello. Da sotto riprendilo.